È la prima volta. Lei non è italiano? No, sono sancese. Però mi deve dire se ci crede. Si crede tanto. Ah, crede? Benissimo. Che volete sapere? Ci sono qualche cosa? Troppe cose. Troppe cose? L'ho avuto. E nell'amore? Tu hai avuto tanti amore. Lo dicono le carte. Ha avuto grandi esperienze. È così? Sì, perché noi cominciamo oggi, siamo annanzi. Allora, perché qua c'è una piccola nebbiolina nella mia testa. Lei c'ha qualche problema? No. La salute è ottima? Sì. Signor, io non capisco più. Io ora faccio una brusciata alle vorni. Venite qua. Hai saputo se hai fatto. Che fai? Maronna mia bella. Ora stiamo proprio inguaiata. Allora, è un guaio. È un guaio. Aspettate un momento. Che succede, signor? Mamma mia bella, figlia mia. Queste carte mi dicono che, insomma, a livello di salute. Mi dispiace, mi stringe il cuore. Figlia mia bella. È una cosa malamente con me? Sì. È una cosa che io ti devo dire per forza. Devi morire. Che? Quando? Dopo Natale. Quindi hai tempo tutto questo periodo di fare grandi cose. Tu puoi fare pure una butticella, diciamo, durante il Capodanno. Ci vorrà qualche mese. Però rifletti bene a quello che ti sto dicendo. Non è una morte di malattie, sapete come ti danno il teflab, con tutti i lavaggi. Tutto, mamma mia, tu invece morirai così. Oh, una botta. È una bella cosa. Sì, lo so, lo so. E subito, botta. E credo a quello che sto dicendo. Ma... Le carte. Hai. Devi morire anche. Che bella mancella che tiene. Ma che faccia? Non la troverai in nonna, nonna. Tiene i cocchi di fondo. O no? Ci sta? Grazie mille. Siete contenta? Perfetto. Meno male. Questo mi fa piacere perché avete accettato tutto così. Ma da morire. E ti fa già ricerci. Sì, poi ci arriva la corsa. E che ne sace? Che ne sace? E tu ne sace? Ehi, vieni qua. Non ci muoio. Ma no, non ti preoccupare. È tutta una scherza. Questa è camera lì, è camera lì. E sta ridendo. Oh, stia. È un po' pulito lì. Ci credo che la bella è buona, c'è pulito, c'è pulito. Eh, lo stiamo a cacciare. Non è molto tempo per girare la casa, non è cosa. Ti piace Napoli? Sì. Bella Napoli, eh? Sì, sì, bellissima. Si dice, vieni Napoli, è un po' mur.